Le gambe chiuse insieme, le braccia allungo il busto e iniziamo con la respirazione. Inspiriamo dal naso e espiriamo con la bocca. Sposta un pochino chiaro qua, benissimo, ok? Inspiriamo dal naso, continuiamo e espiriamo con la bocca. Cerchiamo di chiudere le gambe insieme, ok? Respiriamo lentamente, silenziosamente, profondamente sulle spalle. Prendo l'aria, abbasso e espiro, sollevo e inspiro. Abbasso e espiro, sollevo e inspiro. Abbasso e espiro, sollevo e inspiro, abbasso e espiro, stop. Piego le gambe, stendo e inspiro. Altre tre, piego, stendo, inspiro e ancora togli la pancia. Inspira, piega le gambe, stop, giù la testa, tocca il petto, il profilo destro. Andiamo dietro, a sinistra e in basso. Sollevo la testa, la spalla destra, gira avanti, dietro la sinistra, due. La destra, uno, la sinistra, due, stop. Giù la testa, il profilo sinistro, dietro, a destra e in basso. Sollevo la testa, la spalla sinistra, uno. Dietro, la spalla destra, dietro, la sinistra, dietro, destra, stop. Piego la gamba a destra, non alzo il tallone. Cambio, due, cambio, tre, la pancia dentro. Cambio, quattro, scombustola, cambia, cinque. Schiaccia bene i piedi, sei, schiaccia, sette, schiaccia, otto. Torna, stop. Stringi glutei, uno, rilassa, inspirando. Stringi due, rilassa, inspirando. Stringi tre, rilassa, inspirando. Stringi quattro, rilassa. L'orecchio destro verso la spalla destra. Torniamo, cambiamo, espiriamo l'aria. Torniamo, cambiamo, espiriamo l'aria. Torniamo, cambiamo, espiriamo l'aria. Dritti, stop. Piego le gambe, scendo giù la testa, muto fuori l'aria. Salgo curvando, stingo glutei, non tocco le gambe. Stendo le gambe, vai. Piego le gambe più che posso, vado avanti, ultima la testa. Salgo curvando, stringo glutei, le gambe sono piegate. Prima alzo la testa, poi stendo le gambe. Piego le gambe, vado giù, butto fuori l'aria, fido la testa. Salgo curvando, stringo glutei, stringo forte, tolgo la pancia. Sollevo, stendo le gambe, piego le gambe. Vado giù, butto fuori l'aria, rimango. Appoggio le mani sul pavimento. Alzo otto volte il tallone. Uno, abbasso. Due, il petto sopra le cosce. Tre, la testa tocca le gambe. Quattro, via. Cinque, inspira. Sei, togli la pancia. Sette, vai. Otto, stop. Sali curvando, le gambe sono piegate. Sali curvando, le gambe sono piegate. Stop. Apro le ginocchia. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due. Stop. Il bacino. Avanti, dietro. Due, dietro. Tre, dietro. Quattro, stop. Chiudo le ginocchia. Stendo le gambe, le braccia avanti. Inspiro. Dietro, espiro. Avanti, grande. E espiro. Aumenta, espira. Aumenta, stop. Le mani sopra i fianchi. Preparo la gamba destra fuori. Ballerina. Alziamo. Uno. Inspira. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Rimaniamo su. Otto, sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno. Incrocio. Uno. Sulle braccia. Unisco insieme. Vado a destra. Uno. Vado a sinistra. Due. A destra. Uno. A sinistra. Due. A destra. Uno. A sinistra. Due. A destra. Uno. Le mani schiacciatissime. A sinistra. Torno. Apro. Scendo. Prendo la gamba dietro. La gamba sinistra. La destra. Tocca la gamba destra. Sollevo la destra. Prendo l'aria. Tocco la gamba tutto fuori. Sollevo. Inspiro. Tocco la gamba tutto fuori. Sollevo. Inspiro. Tocco la gamba. Sollevo. Salgo. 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 La schiena completamente dritta. Tolgo. Incrocio. Le mani sopra il bacino. Il bacino è pari giù le spalle. Preparo la gamba sinistra. Ballerina. Alzo. Uno. Due. Tre. Non muovo il bacino. Uno. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Rimango su. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Chiudo. Incrociando. Vado su. Inspiro l'aria. Avanti. Più lontani possibile. Prendo la gamba dietro. Tocco la testa. Uno. Tocca la gamba sinistra. Sollevo. Tocca. Due. Sollevo. Tocco la gamba. Tre. Sollevo. Tocco. Quattro. Sollevo. Salgo. Completamente dritti. Su. Sollevo le braccia. Unisco le mani. Vado a sinistra. Schiaccio le mani. Vado a destra. Schiaccio le mani. A sinistra. Tolgo la pancia. A destra. Di più. Stringi i glutei. A sinistra. Molto. A destra. Di più. A sinistra. Molto. A destra. Di più. Torniamo in centro. Apriamo le braccia. Togliamo. Incrocio. Apriamo le gambe. Di più delle spalle. Leggermente i piedi. Leggermente i piedi. Non apriamo i piedi. Ma li spostiamo un pochino. I glutei vanno dietro. Appoggio. Anzi. I gomiti sono avanti. Giù la testa. Alzo due taloni. Uno. Abbasso. Due. La pancia è dentro. Tre. Ti inspiro. Quattro. Cinque. Guardo il pavimento. Sei. La schiena è dritta. Sette. Attenzione. Rimango su. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. La pancia è dentro. Tre. Due. Uno. Appoggio. Le mani sopra le ginocchia. Alzo la testa. Curvo la schiena. Stringo i glutei. Uno. Salgo. Guardo su. Due. Stringo i glutei. E guardo su. Muovo tutta la schiena. Tre. E guardo su. Chiudo forte. Guardo su. Salgo. Dritti. Apro il piede destro. Apro il piede sinistro. Stringo il pugno. Sollevo. Uno. Abbasso l'inspiro. Due. Stringi i glutei. Tre. Quattro. Forte le braccia. Cinque. Sei. Sette. Rimango sulle dita delle mani. Piego la gamba a destra. Uno. Cambia. Due. Cambia. Uno. Cambia. Due. La schiena dritta. Uno. Due. Ultima. Uno. Due. Stop. Piego le gambe. Chiudo. Fuori l'aria. Inspira. Due. Inspira. Tre. Inspira. Quattro. Piegatissima. Cinque. Sei l'aria fuori. Sette. Sette. Otto. Abbasso. Sposto il corpo. Uno. Il bacino. Due. Tre. Quattro. Cinque. Non muovere le gambe. Sei. Vai. E ultima. Sette. Otto. Stop. Scendo. Giù le mani. Giù la testa. Stendo le gambe. Espiro l'aria. Piego. Inspiro. Alza la testa. Su. Bassissima. Stendo. Chiudo la testa. Piego. Alzo. Abbasso. Più che posso. Stendo l'aria fuori. Piego. Rissucchia. Alza di più. Stendi. Stop. Prenditi due caviglie. Tirati. Forte. Sali curvando. Rissucchia la pancia. Su. Stira. Allunga. Allunga. Dritti. Stop. Chiudi i piedi. Ma le gambe sono sempre larghe. Giù le braccia. Tricipite. Bicipite. Uno. Vai. Tre. Stringi glutei. Leva la pancia. Quattro. Vai. Cinque. Aumenta. Sei. L'aria fuori. Sette. Vai. Stop. Allargo le dita delle mani. Spingo. Le spalle. Due. Tre. Di più. Quattro. Stringi glutei. Cinque. Sei. Sette. Rimani. Otto. Sette. Sei di più. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Squat. Rimango. Uno. Due. Tre. Guardo il pavimento. Non ho la pancia. Sette. Salgo. Dritti. La mano sinistra sopra la pancia che non ce l'ho. Uno. Curva. Cambia. Due. Espira. Il bacino non si muove. Tre. Espira. Cambia. Muovi. Di più. Cambia. Ancora. Aumenta. Di più. Via. Muovi. Espira. Altre due volte. Uno. Espira. Cambia. E ultima. Uno. Espira. Stop. Piego le gambe. Scendo. Prendo le caviglie. Chiudo. Stendo. Sollevo la testa. Le mani strusciano. Sul corpo. Dritta la testa. Vado dietro. Vado dietro. Torna. Altissima. Scendo. Le mani scivono. Prendo le caviglie. Mi chiudo. Stendo le gambe. Sollevo la testa. Se le rapapera. Salgo. Scrusciano le mani. Vado dietro. Spingo. Torno altissima. Scendo. Di più. Espira l'aria. Chiudi forte. Stendi le gambe. Aumenta. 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 Sulla testa. Salgo. Con le mani sopra. Allarga molto le dita delle mani. Dietro. Torna. Ultima. Scendi. Fuori l'aria. Chiudi molto, molto, molto. Stendi le gambe. Tocca il pavimento con la testa. Sali. E le mani sopra le gambe. Dietro. Torna. Giriamo a destra. La gamba sinistra è molto dietro. Alza il tallone. La mano destra. Tutte e due le mani sopra il ginocchio. Destro. Piego la gamba sinistra più che posso. Sposto il busto. No. No. Dietro. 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 Il ginocchio non può essere avanti. Pronte. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Torniamo. Due gambe chiuse. Insieme. Le braccia lungo il busto. Stringi forte il pugno. Alzi. Otto volte il ginocchio destro verso il petto. Uno. Abbassa. Due. Martello. Tre. Stringi il pugno. Quattro. Cinque. Sei. Sette. E rimaniamo su. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Chiudi. Giriamo a sinistra. Prepariamo la posizione. La gamba destra molto dietro. Piegatissima. Il ginocchio non va avanti. E anche il corto non va dietro. Va leggermente avanti. Le mani sopra il ginocchio sinistro. Rissucchio la pancia. Stringo glutei. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Chiudo. Insieme. Stendo le braccia. Stringo il pugno. La schiena è dritta. Il ginocchio sinistro mio. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Rimango su. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Chiudo. Giriamo. Apriamo i piedi. Prepariamo le braccia. Stringi i glutei. Leva le pancia. Vai. Fuori l'aria. Spingo avanti. Via. Uno. E spingo. Tre. Spingo. Quattro. Spingo. Solo su. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Piego le gambe. Stringo i glutei. Avanti. Il bacino. Dietro. Due. Stringo i glutei. Tre. Aumento. Quattro. Cinque di più. Sei. Sette. Otto. Giù. Scendo. Scendo. Uno. Salgo. Stendo. Scendo. Due. Prima talloni. E poi le gambe. Uno. Due. Prima talloni. E poi stendo. Uno. Due. Stop. Le braccia avanti. Gira. Vai. Fuori l'aria. Inspira. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Le braccia. Le mani. Avanti. Chiudo. Uno. Salgo. Sollevo. Cresco. Via. Appoggio. Scendo. Due. Salgo. Sollevo. Cresco. Stop. Appoggio. Talloni. Stendo. Le gambe. Chiudo. Insieme. Sulle braccia. Lontanissima. Prendi i talloni. Chiudi. Sali. Prendi il bando senza la pace. Stringi i glutei. Scendi. Dentro. Chiudi. Prendi i talloni. Chiudi verso le gambe. Solleva la testa. Sali. Completamente dritta. Stop. Le mani sopra i fianchi. La gamba destra stesa. Martello. Percepisco il bacino. Pari. Alzo. Uno. Due. Tre. Quattro. Talone. Tocca. Cinque. Sei. Sette. Rimango. Uno. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Otto. Chiudo. Preparo la sinistra. Il bacino è pari. Le spalle è pari. Via. Contrazione. Due. Tre. Quattro. Cinque. Sei. Sette. Rimango. Otto. Sette. Sei. Cinque. Quattro. Tre. Due. Uno. Chiudo. Giro. Entro. Dentro. Apro. Chiudo. Dietro. Apro. Vado. Chiudo. Dietro. Apro. Vado. Chiudo. dietro. Apro. Vado. Destra. La sinistra. Il dorso. Destra. E a sinistra. Destra. E a sinistra. Destra. E a sinistra. Torniamo in centro. Stop. E andiamo giù. Due gambe sono stese. lunghe. Piedi a ballerina. Ok. Stendiamo la colonna vertebrale completamente dritta. Preparo le braccia. Salgo. 8. 7. 7. 5. 4. 3. 2. 1. Apro le braccia. Appoggio. Dietro. Piego la gamba. Destra. Martello. scivolo. Scivolo. Non tocco. Vado. 2. Vado. 3. Contrazione. 4. 5. 6. 7. 6. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Prendo. Stendo. Cresco. Scendo. Curvando. 1. Salgo. Aumento. Scendo. 2. Un piede a martello destro. Ballerina. Sinistro. Curvo. 1. Scendo. Aumento. Curvo. 1. Scendo. Stop. Preparo. Le braccia. Martello sinistro. Stendo la schiena. Più che posso. Sei pattibile via. 1. Inspira. 2. Inspira. 3. Martello. 4. Basta le spalle. 5. 6. 7. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Pieda. Prendi la gamba. Stendi la schiena. Curvare. Fuori. Le braccia stese. Torno. Inspiro. Le braccia stese. Torno. Inspiro. Le braccia stese. Torno. Le braccia stese. Torno. Stendo. Apro come larghezza delle spalle. Piego. Piego. Le mani verso i glutei. Dietro. Sollevo. Piego le braccia. 1. Su. Non muovere i glutei. 2. Pieghi le braccia. 3. Piega. 4. 4. 5. 6. 7. Piegatissimi. Rimango. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Scendo. Prendo le gambe di sotto. Stendo. Dietro. 1. Tocco la parte lombare. Salgo. Piedi incollati. 2. Tocco la parte lombare. Salgo. Inspiro. 3. Tolgo la pancia. Non muovo le gambe. 4. Tolgo le braccia. 8. 6. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Salgo. Cresco. Stendo due gambe. Valerina. Volo su. Avanti. Mi chiudo. Salgo. Curvando. Volo su. Di più. Espiro. Salgo. Volo di più. Avanti. Molto di più. Sali. E alza. di più. Rimani. Tirati 4 volte. 1. 2. Aumenta. 3. 4. Salgo. Completamente dritti. Cisdrai. Controllarmi. Non lo abbiamo nessuno davanti. Le gambe chiuse. Insieme. Le braccia. Alunico il busto. Le gambe sono piegate. Sollevo le braccia. Le mando dietro. apro le gambe chiuse insieme piegate altre tre sollevo dietro apro e abbasso sollevo dietro apro e abbasso sollevo dietro apro stop stendo la gamba destra giù martello la alzo otto volte uno abbasso due non muovo il bacino tre vai quattro vai cinque sei di più sette rimani su otto alza la testa e il cordone spalle stacca le braccia rimani otto sette sei non ti muovere cinque quattro tre due uno giù la tua gamba sinistra si stenderà verso il pavimento martello non tocchi il pavimento uno piega appoggia due appoggia tre appoggia quattro appoggia cinque sei sette sette le gambe possono essere stese stop oppure piegate otto sette non tocco il pavimento cinque quattro tre due uno abbraccio due ginocchia piedi a ballerina piedi a martello ballerina ballerina tolgo la pancia martello ballerina tolgo la pancia martello ballerina martello appoggio i piedi le braccia allungo il busto il bacino ai pari le spalle aperte il mento dentro la gamba sinistra stesa giù martello vado uno sole e abbasso due abbasso tre quattro cinque sei aumento sempre sette rimango su sulla testa il collo le spalle stacco le braccia otto sette sei cinque quattro tre due uno scendi stenderò otto volte la gamba destra se posso non do colpa di me uno appoggio l'inspiro due appoggio l'inspiro tre senti bene la schiena appoggiata quattro la schiena appoggiata cinque la schiena appoggiata sei svuota la pancia sette attenzione rimaniamo fermi otto sette sei cinque quattro tre due uno abbraccio due ginocchia piede a ballerina la testa tocca la testa tocca le ginocchia piego piego inspiro sette ballerina sei tolgo la pancia cinque il bacino sul pavimento quattro la schiena ben appoggiata tre il mento è dentro due rimandano aperte le braccia vanno dietro otto torno sette torno sei provo a toccare il pavimento cinque la pancia sgonfia quattro appoggia bene la schiena tre di più due vai dietro le mani dietro la testa gomiti aperti salgo addominali via uno inspiro due non muovo il collo tre tolgo la pancia quattro vai cinque tolgo la pancia sei bene sette rimando su due tre quattro cinque sei sette otto scendo gomiti per terra chiudo due gambe insieme ballerina piego appoggio stop apro le gambe come larghezza delle spalle salgo curvando partendo dal coccige scendo curvando partendo dalle scapole via salgo uno scendo curvando gomiti per terra due scendo ogni vertebra tre stringo scendo aumento quattro scendo aumento cinque scendo aumento sei di più sette di più rimani rimani su stringo due tre aumenta cinque sei sette otto scendi bene giù le braccia ok le gambe chiuse insieme partono da qui tornano qui le gambe se possono sono oggi stese piede a martello via uno torno appoggio dormo due l'aria fuori torno curvando appoggio dormo tre espiro l'aria mi posso aiutare ovviamente con le mani le gambe possono essere piegate quattro torno e appoggio cinque martello torno senza la pancia appoggio sei l'aria fuori torno curvando e appoggio sette torno e appoggio ultima otto torno appoggio stop giriamo quadrupedia le gambe chiuse insieme allargiamo bene le dita delle mani apertura otto volte il collo rilassato della gamba testa piegata via uno due tre quattro cinque sei attenzione sette rimane su otto sette sei cinque quattro tre due uno stop mi preparo la gamba sinistra viva uno due tre quattro cinque sei sette rimane su otto sette sei cinque quattro tre due uno stop apro le braccia di più carico carico le braccia la punta del naso tocca il pavimento uno su due le scapole chiuse tre la pancia è dentro quattro cinque sei leva la pancia sette attenzione rimane otto sette sei cinque quattro tre due uno salvo ci mettiamo a sedere completamente rilassate giù le braccia non ho le braccia vado avanti la pancia lo stomaco il petto il mento tocco il pavimento salvo pulvando prima sistemo il bacino poi non lo muovo più quando sale la corona vertebrale il bacino non si sposta vado avanti la pancia lo stomaco il petto il mento la fronte stringo il gluteo e risucchio la pancia di più ancora due vado la pancia lo stomaco il petto le mani sul pavimento e le braccia dormono salvo risucchiatissima prima schiaccio il gluteo sopra i taloni non muovo più stringo il gluteo forte vado avanti uno due tre rilasso salvo completamente dritti su stop ci mettiamo quadrupedia sul pavimento la preparazione ok le gambe chiuse insieme insieme alternando solleveremo le gambe verso il petto poi fermeremo la posizione nel plank preparo la posizione piego alternando il ginocchio destro sinistro abbassa il gluteo alza la testa via uno vai due vai tre vai veloce quattro vai cinque vai sei vai sette vai otto stop uno due tre quattro cinque stringi glutei sei leva la pancia sette otto stop benissimo e andiamo sul fianco sinistro prepariamo il braccio la colonna vertebrale il bacino pari le gambe hanno la stessa lunghezza braccio giù tappo l'orecchio sinistro qui abbiamo spazio non spingiamo sul pavimento c'è lo spazio il braccio è su chiudo le dita delle mani chiudo le spalle dietro alzo la gamba destra uno due tre quattro cinque sei sette rimango stop due tre quattro cinque sei sette la piego uno stendo due tolgo la pancia tre tolgo la pancia quattro cinque sei sette otto chiudo insieme appoggio il braccio via la gamba dietro appoggiata sotto martello sollevo sollevo due tre martello quattro piede piatto cinque sei attenzione sette rimango uno due tre quattro cinque sei sette otto giù chiudi insieme ballerina la gamba destra va avanti la sinistra va dietro uno vai due vai tre ballerina quattro non volvo il bacino cinque sei sette otto chiudo stop e cambio il fianco su preparo prima il braccio il braccio le spalle la colonna vertebrale il bacino pari la lunghezza delle gabe lo spazio qui sotto il braccio chi può schiacciando forte alzo uno la gamba sinistra due tre quattro cinque chiudi le spalle sei le dita delle mani lavorano sette stop due tre stringi glute e leva la pancia cinque sei sette piega otto sette sei cinque quattro tre due due uno chiudo insieme abbasso apri martello destro sollevo uno due tre stesa quattro non girarti su cinque bacino avanti sei sette rimango otto sette sei cinque quattro tre due uno chiudo ballerina la gamba sinistra avanti la destra va dietro le gambe alzate uno vai due vai tre non muovere il bacino quattro chiudi le spalle cinque togli la pancia sei non muovere il bacino sette vai otto vai chiudi andiamo su di profilo ci spostiamo la gamba destra incrociata sopra la sinistra ballerina fortissima inizio con la chiusura prendo il talone sinistro di sotto la gamba sinistra mi chiudo vado dietro scivolo allungo dietro le braccia tornano le braccia la testa e mi chiudo di più mi accendo ultima la testa e ora le braccia prima le braccia la testa e la testa chiusa subito aumenta di più scendo molto di più allungo sollevo le braccia la testa vado su mi chiudo aumenta e vado dietro allungo molto sollevo vado su e mi chiudo torniamo dritto il campo è sempre incrociato le mani dietro la testa gommi si aperte non muovo le gambe le mani su non tocco il collo non muovere le gambe destra sinistra ballerina a destra e poi a sinistra aumenta a destra e poi a sinistra a destra e a sinistra torna in centro giù le braccia bene apro la gamba a destra vado a destra salgo la chiudo stop apro la gamba mi chiudo salgo dritta stop incrocia una gamba sopra l'alba apri uno giù e spina sal incrocia stop ultima uno lontanissima sal chiudi stop cambia l'altra parte la gamba sinistra sopra la destra controlla la lunghezza vai a chiuderti prendi il talone destro chiudi scendi scivolo solleva le braccia su la testa chiuditi e la braccia forte la seconda senza la pancia ogni vertebra tocca le braccia sollevo le braccia la testa mi chiudo e spiro vado dietro aumento dietro non piego le braccia sollevo su mi chiudo aumento vado dietro le braccia stesse tocca solleva su butta fuori l'aria mettiti a sedere dritta la schiena le mani dietro la testa gomiti aperti gira a sinistra uno a destra due a sinistra non muovo le gambe a destra non muovo a sinistra non muovo a destra non muovo a sinistra e a destra torno in centro giù le braccia apro la gamba a sinistra giro a sinistra chiudo salgo incrocio sopra apro uno giù chiudo ballerina salgo e chiudo ballerina apro uno mi chiudo di più salgo e chiudo aumento uno chiudo di più schiaccio bene la gamba a destra salgo e chiudo stop avanti allarghiamo molto le gambe piedi a ballerina decidiamo la posizione le mani sopra le cosce il bacino va avanti il bacino va dietro avanti stringo glutei risucchio muscolo della pipì e della popò e dietro stringo risucchio e dietro stringo risucchio e dietro stringo le mani chiudo dietro apro stringo dentro chiudo e allargo e allargo stringo dentro chiudo e allargo stringo chiudo e allargo piedi a martello giro uno le mani e i piedi due tre sto crescendo quattro cambio uno due tre quattro piede a martello piede destro torno il piede sinistro schiaccio bene i glutei uno se arrivo ben venga due ancora schiaccio glutei uno apro il petto uno le spalle apertissime uno vai uno stop piede a ballerina vado avanti mi allungo espiro l'aria piego le braccia appoggio sopra le cosce sollevo la testa salgo vado due espiro l'aria ballerina piego le braccia appoggio sopra le cosce sollevo la testa schiaccio tre aumento ballerina piego sollevo e cresco ultima quattro stop piede a martello piede a ballerina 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 piego le braccia appoggio sollevo la testa su chiudo le gambe insieme posizione della lana stendo vado dietro in movimento uno sollevo a basso cresco due sollevo a basso cresco tre sollevo a basso cresco 4 sollevo a basso stop a basso preparo la gamba sinistra avanti decido dove va la gamba destra dietro decido cerco di stenderla più che posso uso le braccia carico espiro l'aria uso le braccia sono su con le braccia faccio quello che posso respiro torno rilasso stop la gamba sinistra prima fa un viaggio decido qual è la mia posizione più dietro possibile uso le braccia ed espiro l'aria torno benissimo stop andiamo giù ci sdraiamo e abbracciamo due ginocchia buttiamo fuori l'aria la testa gira a destra la testa gira a sinistra torna in centro appoggia i piedi apri le braccia allarga le dita delle mani incrocia la caviglia destra sopra il ginocchio sinistro la caviglia destra sopra il ginocchio sinistro andiamo a sinistra con le gambe appoggio la pianta del piede destro sul pavimento apro il ginocchio destro piede sinistro a ballerina la testa va a destra espira l'aria il ginocchio è apertissimo la pianta del piede è distesa piede sinistro a ballerina torna la testa tornano le gambe chiudi le gambe insieme pesante incrociate una sopra l'altra pesante le gambe vanno a destra la testa va a sinistra espira l'aria completamente rilassate torna la testa tornano le gambe prenditi la gamba destra stesa martello su il nervo sciatico la gamba destra martello su stendo la gamba sinistra alza la testa vai a toccarti la gamba destra due piedi a martello la gamba è sul pavimento sul pavimento vai su vai su piedi a martello due gambe stese vai su abbassa le gambe giù giù le braccia ballerina stop perfetta la posizione le braccia giù le posizioni si creano in un secondo due poi si dorme si diventa la respirazione spingo la schiena sul pavimento rilasso spingo sul pavimento e rilasso piega le gambe ok apri le braccia la caviglia sinistra sopra il ginocchio destro il bacino e pari il mento dentro le spalle basse allarga le dita delle mani le gambe vanno a destra appoggio la pianta del piede sinistro apro il ginocchio sinistro piede destro a ballerina giro la testa ho creato la posizione in un secondo due ora ci lavoro ora apro il ginocchio tolgo la pancia apro il petto giro la testa piede a ballerina continuamente non stiamo fermi torna la testa tornano le gambe incrocia la gamba sinistra pesantissima vai a sinistra con le gambe il bacino la testa va a destra butta fuori l'aria l'orecchio destro la guancia destra vuole toccare il pavimento torna la testa torna il bacino bacino e pari stendo la gamba a sinistra la prendo martello non alzo la testa il bacino e pari giù le spalle il mento dentro solleva la testa stendi l'altra gamba giù martello e aumenta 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 stendi aumenta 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 giù la gamba scendi giù due piedi a ballerina le braccia lungo il busto subito in un secondo piega le gambe mettiti a sedere due gambe stese davanti allo specchio giriamo appoggiando le mani sopra le cosce la schiena è dritta chiudiamo gli occhi dedichiamo tutto il tempo alla respirazione l'aria fresca entra dalle narici l'aria tiepida esce fuori con la bocca tutto il tempo per noi che c'è un po' che c'è un po' che c'è un po'